Buongiorno amici del canale, oggi faccio un po' di fuoristrada con la mia sorellina. Lo fa oggi 2026, l'ha fatto per tutto l'anno. Capito babbo? C'era la spia accesa motore. Ho girato un pochettino il blocchetto accensione e si è già spenta. Però comunque andrà sempre visto con la diagnostica del meccanico se ha fatto qualche errore ed è rimasto memorizzato.